Buonasera. Allora abbiamo deciso di fare questo video a poche ore dalla partenza per tornare in Italia. Fra 3 ore dovremmo partire, giusto? Se non perdiamo l'aereo. Sì. Però lo vogliamo fare ora perché a causa dei troppi traumi subiti in questi soli 4 giorni potremmo dimenticare quello che abbiamo fatto qui. L'atterraggio è stato tranquillo però. Sì. Il problema è stato la sera. La prima sera, dopo esserci sistemati in casa, siamo subito partiti un po' alla ricerca dell'aurora boreale nei boschi intorno a Rovaniemi. Siamo partiti completamente alla cazzo. Cioè, siamo andati dietro casa, c'era un bosco, noi già siamo fuori Rovaniemi. Io ho detto, beh, persone normali avrebbero detto informiamoci su dove andare, visitare. No, c'è un bosco, andiamo nel bosco. E puntualmente abbiamo scelto di girare prima a destra, poi a sinistra, poi a destra, poi a sinistra, perdendo completamente l'orientamento. Il bello è che vabbè, siamo andati nel bosco, ma che ore erano? Le 9, le 10? Era buio totale, completo, non si vedeva nulla. È vero, dobbiamo vedere se ci vediamo per le luci. Così ci vediamo sicuro. Dove siamo, Dejan? Raccontaci. Allora, siamo in un sentiero. Chi ce l'ha consigliato? Ci è stato consigliato dai ragazzi minorenni liceali. A un certo punto prende che miravamo, Alessandro prende e fa: ehi ragazzi, ma non sentite un rumore? Ci fermiamo, silenzio, dling dling dling, una campanella, quelle prende che ci sono nei film horror. Arriva qualcosa di pericoloso, insomma. L'ho appena scoperto, finché c'ho le case. Ci sono delle due. È una renna. E non ci sta cagando di striscio, quindi è una renna coraggiosa. Quindi... No, siamo noi coraggiosi. La prima renna, incontriamo una renna casuale che sta tranquillissima per i cazzi suoi, non ci caga minimamente, noi nel frattempo ci avviciniamo, lei si avvicina, mettiamo foto, video, Gli abbiamo lanciato la neve contro. Abbiamo lanciato roba contro. Però fine giorno 1 ancora vivi. Esatto. Siamo riusciti anche a tornare a casa. E poi è iniziato il secondo giorno. Il secondo giorno è un giorno spettacolare. Posso dire? Sì, Il racconto potrebbe durare anche una mezz'oretta per dire tutto quello che è successo. Adesso noi proviamo a sintetizzare, però probabilmente è difficile credere che tutta quella roba sia successa in un giorno solo. Il secondo giorno siamo partiti qua tranquilli. Abbiamo fatto una passeggiata nel bosco, siamo andati a vedere i crateri dovuti alla glaciazione, gli 11 crateri, un laghetto, siamo andati a vedere un laghetto, cioè è partito tutto molto tranquillamente. Esatto, c'era una manina muscaria che non abbiamo assaggiato, fungo punto a favore per noi. Che bravi. Non siamo caduti nei crateri, cioè quasi, secondo punto a favore per noi. È quasi incredibile, minchia, non ci stiamo facendo niente, tutto a posto, il viaggio prosegue normale, fino a quando... un conto di 150 euro per mangiare la carne di renna. No, non è quello il problema. No, può essere anche poteva diventarlo. Gianfranco, abbiamo affidato tutto a Gianfranco, che è lui, alla ricerca di un rifugio per preparare un barbecue e a cercare di assistere all'aurora boreale. È iniziato il tutto con il rifugio si trova vicino a Rovaniemi. Ci metteremo mezz'ora ad arrivare in macchina. Andiamo in macchina, rifugio, si perde la traccia del GPS. Guidavo io e incontriamo una renna. Abbiamo rischiato il primo incidente con una renna che ci attraversa la strada. Arriviamo al rifugio, barriera bloccata. Era presente una recensione sul sito di una persona molto incazzata che ha messo una stella, però era in finlandese. Google Translate mi fa capire soltanto strada chiusa. A questo punto delle persone normali sarebbero ritornati sulla strada e avrebbero cercato un altro posto. Noi abbiamo rimosso manualmente la barriera e ci siamo avventurati poi a piedi. No, siamo saliti ancora in macchina. Siamo saliti un po', è vero, con un percorso da Scirifondo. Vero. Va bene, poi abbiamo lasciato la macchina e ci siamo fatti un po' di chilometri a piedi su questo sentiero seguendo il GPS. Anche se boschi non battuti da nessuno perché la neve era freschissima. Erano prese solo 3 impronte
Il che ci ha fatto venire su un paio di domande, perché tra i imprenditori che sono o 3 persone che vanno e che non tornano mai più, perché non c'erano altre possibilità. Se 2 O persone 2 che vanno e ne torna solo una. Esatto, secondo me era quello. perché non c'erano molte altre possibilità, e abbiamo seguito queste impronte per tantissimo tempo, perché prima le abbiamo seguite con la macchina, poi anche a piedi, ma non le abbiamo mai raggiunte. Abbiamo deciso di fermarci perché non si vedeva un palmo dal naso, faceva freddo, eravamo nel nulla e mi stavano cadendo le mani perché non avevo manco i guanti. Torniamo alla macchina. Torniamo alla macchina. E si vede un bagliore verde. Esatto, un lieve bagliore verde. Lievissimo. Oh mio Dio, l'aurora boreale! Ed era l'aurora boreale, effettivamente. Sì. A questo punto ci informiamo con siti internet, applicazioni, che vi lascerò sopra l'impressione del link. Cominciamo qua a sponsorizzare cose. Il ristorante era Roca, era molto buono. Sì, sì. Proprietari di Roca, se state guardando questo video, noi siamo disposti a pubblicizzarvi ancora dietro l'autocompenso secondo gli standard finlandesi. Allora, dicevamo, quindi siamo arrivati che c'è questo bagliore verde. Ah, cazzo, l'aurora boreale, sì, l'applicazione dice che c'è una percentuale, poi quella sicuro. Allora a questo punto che succede? Cominciamo a gasarci da morire perché si vede l'aurora boreale, cazzo. Noi siamo qui per vedere l'aurora boreale, ancora erano più o meno le 9, forse le 10, un orario comunque Le 10, accettabile. 10:30. Nell'applicazione abbiamo visto che era a nord. Esatto, Cioè- sapendo che l'aurora boreale si vede sempre meglio a nord, abbiamo detto cazzo, noi abbiamo una macchina, spingiamoci a nord a cazzo dove ci porta la prima strada che troviamo e andiamo a vederla meglio. Prendiamo e partiamo sparati sulla prima strada che troviamo veramente dal GPS quando ritrova le coordinate e ci dirigiamo verso nord. E qui, Iniziano una serie di eventi poco Iniziano i piacevoli. problemi. iniziano i problemi perché mentre stavamo guidando essenzialmente vediamo un'automobile sulla corsia opposta, Una delle poche automobili. Una delle trovate in pochissime 1000 automobili. chilometri fatti in 3 giorni. A questo punto Gianfranco ovviamente spegne gli abbaglianti, no? Per non dare fastidio all'automobile, e mentre stiamo praticamente approcciando l'automobile che ci viene nella nostra direzione, una mandria di 10 renne passa correndo. Ora Gianfranco ha tentato di fare slalom fra le renne che passavano e ne ha presa di striscio una. Esatto. Noi siamo abbastanza sicuri di non aver procurato danni gravi alla renna. E ci sembrava anche abbastanza inopportuno inseguirla nella foresta per vedere se stava Dopo un bel po' di chilometri diciamo vabbè dai fermiamoci, prima o poi non andiamo a nord, fra un po' si farà tardissimo per il rientro a casa, cerchiamo una piazzola di sosta dove non ci siano molti alberi, si può vedere libero il cielo. Esatto. Ci fermiamo a un certo punto, vediamo una piazzola bella organizzata, sembrava curata come area, e troviamo un cartello in finlandese. Ci mettiamo a tradurlo, c'era scritto tipo Diciamo che c'era- buttare i fiori nel cestino, i cartelli. Esatto. Allora diciamo esattamente. può C'era essere- un silenzio Sì, tombale, c'era un una silenzio. lunga Sì. staccionata. Sì. Diciamo dai, ci possiamo fermare qui, sistemiamo un attimo la macchina. Muovendo i fari della macchina, becchiamo un paio di lapidi. Eravamo in un cimitero. E quindi in quel momento abbiamo deciso di cambiare subito piazzola. Continuiamo il nostro viaggio verso nord e qui iniziano i problemi. Perché Porca miseria. prendiamo un sentiero innevato, quindi spaliamo la neve con la macchina praticamente, il che già di base non è una buona idea. E cominciamo Questo a salire. veramente libero, non aveva battuto nessuno perché non c'era nessuna traccia. Completamente libero. C'era solo un cartello, un divieto, però la situazione del divieto era scritta in finlandese, quindi abbiamo pensato divieto durante la nevicata, cioè Sì, ci siamo un po' pericolo, creati qualcosa una nostra di- idea sul divieto. Un pericolo di qualcosa non pericoloso. Beh. Mentre proseguiamo, le strade del sentiero sono sempre più ripide, ricche di neve, strette, fino a che non ci sono più strade di un sentiero. In pratica ci troviamo tra gli alberi con la neve altissima che superava gli pneumatici praticamente, e non si può andare più avanti. E nessuna piazzola per fare inversione. E nessun posto per fare inversione perché la via era strettissima. Bene, dobbiamo andare in retromarcia, oddio, ci metteremo anni, usciamo almeno a pisciare. Informazione. Il posto e praticamente non si sentiva niente, c'era solo neve, alberi a quintali, stagliati all'infinito.
praticamente eravamo nel bel mezzo di un bosco di collina enorme, infinito nel ghiaccio. L'atmosfera era meravigliosa e anche alquanto inquietante. Poi dopo essere usciti da un cimitero non è che C'avevamo tutto questo spirito. entrai in macchina e cominciai ad andare in retromarcia per tornare indietro, Forzando un po' la macchina. forzando un po' la macchina, chiaramente Con 10 centimetri di neve. 10, no, molti di più, 30 centimetri dietro che ti impedivano di andare dietro. Insomma, è chiaro che le ruote slittavano, abbiamo consumato parecchio la frizione lungo tutto il sentiero, ancora di più anche in retromarcia, fino a che a un certo punto riusciamo a rigirarci e la macchina a un certo punto comincia a fumare e a puzzare fortissimo. Una bella fumata, interessante. Puzza di frizione, ora se ne va la puzza di frizione, riaccendiamo la macchina, proseguiamo. Arriviamo a un certo punto, 200 metri più avanti, il fumo continua fortissimo, anzi prigiona. Meno 11 gradi. Meno 11 gradi. Andiamo alla macchina, andiamo a controllare, osserviamo che all'interno della macchina è pieno di neve. Cioè c'è Fa un motore. neve a sommergere il motore praticamente. Quindi oddio, io ho pensato potrebbe anche essere la neve che riscaldata dal motore sta evaporando. Peccato che puzzasse in una maniera tipo indescrivibile. Questo è l'olio, Siamo qui, ci siamo fermati non sappiamo dove. perché del fumo è iniziato a uscire dal cofano della macchina. Ci troviamo da qualche parte a nord della Finlandia e non sappiamo se riusciremo a tornare a casa. Chiara è molto felice, come si vede dalla sua espressione facciale. Questo circolo del motore. Ma qua sotto, Qui. secondo me c'è qualche giunto. C'è una puzza che purtroppo voi non potete percepire. Fermerei qui perché insomma è un po' misera la situazione, ecco.